Ti serve un cliente domani oppure vuoi costruire una strategia per il futuro? Può sembrarti una domanda superflua, ma in realtà nel marketing ogni canale ha il suo ruolo e soprattutto il suo obiettivo. Già, i problemi principali nascono quando non si ottengono i risultati desiderati nei tempi attesi, semplicemente perché si è scelto il canale sbagliato. Ciao, siamo Giovanni e Caterina della Central Marketing Intelligence e in questo video vediamo proprio quali sono i 4 diversi tipi di canali di marketing per aiutarti a scegliere sempre quelli giusti in base ai tuoi obiettivi e ovviamente in base ai dati. Ma prima, se non l'hai già fatto, iscriviti al nostro canale e attiva la campanella. Ma insomma, i miei lead dove sono? E i clienti quando arrivano? Qualche settimana fa abbiamo analizzato i risultati di una campagna di influencer marketing che aveva fatto un'agenzia di comunicazione per conto di un nostro cliente. Nonostante le visite al loro sito web siano aumentate esponenzialmente negli ultimi 6 mesi, la sua reazione, ti assicuro, non è stata particolarmente felice. E già, era a dir poco alterato. In quella situazione il nostro ruolo era quello di analizzare la campagna con occhio esterno del tutto imparziale e in effetti i risultati registrati erano ottimi, ma evidentemente non in linea con le aspettative, visto il modo in cui l'imprenditore è saltato su. Situazioni simili succedono molto spesso anche quando studiamo i risultati delle campagne ads, quando andiamo a fare l'analisi del traffico di un sito web, quando vivisezioniamo gli articoli del blog per un progetto SEO, quando studiamo i canali social o quando analizziamo i funnel di marketing dei nostri clienti. Le aspettative e i risultati desiderati dai clienti sono molto spesso del tutto scollegati da ciò che possono realmente attendersi. Dopo aver visto queste scene decine di volte, abbiamo capito che la cosa fondamentale è fare un passo indietro e andare a capire quali sono i diversi ruoli e i diversi risultati che ogni canale potrà portare a livello di tempistiche, di clienti, di lead, di visibilità e così via. Allora, si dovrebbero analizzare moltissimi aspetti, ma per ipersemplificare e darti un'idea più chiara, i canali possono essere suddivisi in 4 tipologie principali che adesso approfondiamo singolarmente. E ti assicuro che alla fine di questo video anche tu saprai esattamente quali canali scegliere senza più sbagliare. Prendiamo innanzitutto questo asse cartesiano semplificato, con nell'asse delle X il tempo e in quello delle Y l'impatto, che può essere misurato come numero di clienti, visibilità, eccetera, poi lo vedremo. Il primo tipo di canali sono quelli cosiddetti owned, proprietari. Si tratta del proprio sito web, dei propri profili sui canali social, della propria lista di clienti iscritti alla newsletter e così via. Insomma, sono tutti luoghi in cui l'azienda parla di se stessa e che puoi in qualche modo controllare. Come vedi, l'andamento dell'impatto è in crescita nel tempo, ma con una crescita molto lenta e graduale. Quando lanci il tuo sito, infatti, non puoi aspettarti risultati istantanei, così se apri un blog, inizi a scrivere i primi articoli, non puoi pensare di essere subito in prima pagina. E di questo abbiamo già parlato in un video dedicato. Sì, ne abbiamo già parlato moltissime volte. Se ti servono clienti domani, questi canali non ti bastano. Devi corredarli dai cosiddetti canali paid, ovvero tutte le azioni a pagamento di advertising e promozione. Questi canali portano però dei picchi di impatto, cioè finché continui a pagare hanno dei risultati, ma nel momento in cui spegni la campagna o perché sei costretto dalla concorrenza, dal canale che magari ti banna o perché decidi di ridurre il budget, a quel punto l'impatto scompare. Pensa ad esempio a quando sponsorizzi con Google Ads una tua pagina di vendita o i prodotti del tuo e-commerce. Finché la campagna è attiva ovviamente arrivano clienti, ma il giorno in cui smetti di investire, quindi togli il budget, non succederà più nulla. Lo stesso vale ovviamente per le campagne Facebook, di cui tra l'altro abbiamo già fatto un video dedicato. Questi picchi si vedono benissimo quando si analizzano i risultati di un sito web. Si vede chiaramente quando c'è stato un aumento di interesse dovuto a una campagna e quando invece si procedeva in organico, ovvero senza sponsorizzazione. Per fortuna c'è anche un altro tipo di canale, ovvero i canali shared, che ci aiutano proprio in questo caso. Si tratta dei canali per cui sono le altre persone che condividono i nostri contenuti e quindi ci aiutano ad amplificare l'impatto nel tempo sia dei canali che possediamo noi sia di quelli paid. Possono essere condivisioni spontanee, come la condivisione su un social di un video che piace particolarmente e che quindi riesce a diventare virale, oppure la condivisione di un annuncio pubblicitario che interessa particolarmente, di un prodotto di cui si è soddisfatti e quindi si condivide a un amico e così via.
oppure possono essere organizzate tramite campagne influencer a pagamento oppure tramite partnership più strutturate. Il vantaggio è che si può raggiungere un'audience diversa e più ampia in poco tempo. Inoltre i risultati non sono così puntiformi come quelle del paid. Il limite è che spesso i contenuti di questi canali non hanno call to action, quindi chiamate all'azione mirate all'acquisto, e quindi l'aumento di visibilità potrebbe non tradursi necessariamente in vendite immediate. E poi, infine, ci sono i canali cosiddetti earned, guadagnati, ovvero quelli in cui sono terzi a parlare della nostra azienda, online e non solo. Parliamo quindi di articoli su magazine, su giornali di settore, di recensioni spontanee su siti come Google Maps, Trustpilot, TripAdvisor, dipende dal tipo di business, o anche di post sui social che parlano di noi ma senza scriverci direttamente. L'impatto di questi canali può essere sia positivo che negativo a seconda della nostra reputazione aziendale e ovviamente di come abbiamo lavorato anche negli altri canali. Se siamo stati bravi, tutto ciò che earn, cioè guadagnato, ci aiuta, rafforza la nostra reputazione e lavora per noi nel tempo proprio per darci ancora più risultati. I canali guadagnati sono però i più difficili da monitorare, per i quali non esistono dei pannelli di analytics in cui possiamo entrare a guardare che cosa succede, ma abbiamo bisogno degli strumenti di social listening per raccogliere le cosiddette menzioni e quindi capire se l'impressione che ha di noi il web sia positiva o meno e quale sia il reale impatto. Ne abbiamo parlato in un video dedicato di cui trovi il link in descrizione. Concludendo, non esiste un tipo di canale migliore dell'altro, dovrai avere canali sia proprietari sia aumentare il traffico con campagne paid per raggiungere i clienti più velocemente, senza ovviamente dimenticare di far crescere tutto ciò che è spontaneo, condiviso e guadagnato per creare un circolo virtuoso che farà aumentare il tuo impatto in modo più solido e duraturo. Già, e d'ora in poi, ogni volta in cui ti trovi a dover scegliere di investire in un'attività di marketing, ripensa a questo semplice schema per capire quali risultati potresti ottenere e se si tratta della scelta migliore nella tua situazione. Se ti è piaciuto questo video, mettici un like e ovviamente se hai domande su come classificare i tuoi canali, scrivici nei commenti, iscriviti al nostro canale per restare sempre aggiornato. Ci vediamo al prossimo video e nel frattempo ricorda: Think Big Data!